10 5 4 3 2 1 vai sinistra 4 per destra 5 20 destra 5 chiude 2 su ponte 5 chiude 2 su ponte 30 destra 3 no tieni per sinistra 3 più piena lascia 20 sinistra 4 lascia apre 6 lunga 20 ai paletti sinistra 2 sporco ai paletti sinistra 2 sporco per sinistra 3 no lascia in destra 5 piena no 20 destra 4 corta sinistra 3 corta per destra 3 chiude tornante destro 3 chiude tornante destro 20 molta attenzione a rail sinistra 3 più lunga lunga ritarda molto chiude tornante sinistro chiude tornante sinistro no 20 tornante destro ritarda tornante destro ritarda 20 sinistra 5 20 in fondo tornante sinistro no tornante sinistro no per destra 2 lascia 2 lascia 20 sinistra 4 meno 20 chicane entra sinistra chicane entra sinistra ai bidoni sinistra 5 corta vai per alla casa sinistra 3 corta sporco 3 corta sporco 20 destra 4 meno sporca tieni 20 sinistra 6 piena 20 all'albero destra 3 veloce lascia no 20 sinistra 4 vai per al cartello destra 4 stai a sinistra fidati no stai a sinistra 20 sinistra 5 corta 50 chicane entra sinistra 30 destra 4 traiettoria per sinistra 5 piena 50 sinistra 4 più fidati non si vede non si vede 30 ea in fondo giochino scende a sinistra leva scende a sinistra 30 scende molta attenzione tornante sinistro tornante sinistro 20 tornante destro no tornante destro no 20 sinistra 5 piena 50 al muro destra 5 2 tempi lunga lunga chiude 4 meno sacrifica chiude 4 meno sacrifica 20 stop destra 1 destra 1 traiettorie 20 sinistra 5 per destra 5 100 alla casa sinistra 5 meno 30 destra 6 per sinistra 5 meno lascia 5 meno lascia 20 sinistra 4 scompone e butta fuori 4 scompone e butta fuori per destra 2 gira larga 2 gira larga per accendo destra 50 alla casa accendo sinistro in destra 6 non si vede fidati destra 6 non si vede fidati e subito sinistra 3 lascia sporco lascia sporco 100 stacca forte inversione sinistra non stringere inversione sinistra non stringere 20 sinistra 3 più sinistra 3 per destra 4 lascia no 20 destra 3 sporco destra 3 sporco in mezzo alle case sinistra 5 vai 20 e attenzione sinistra 4 fidati 30 al vuoto sinistra 3 meno per 3 meno per destra 3 meno meno 3 meno meno in sinistra 4 meno 20 destra 3 no e subito destra 1 alla casa destra 1 alla casa destra e sinistra 5 per destra 3 no 50 sconnessi fai molta attenzione qua accendo sinistro sporchissimo e sinistra 3 tieni molto sporchissimo 3 tieni molto bravo